Siamo troppo amici e poi di te non mi potrei innamorare mai. Lo so, lo sai, potremmo combinare guai. Potrebbe subentrare qualche strana situazione che metterebbe la nostra storica amicizia in discussione. Litighiamo, ma non ti permetterò di dormire sul divano. Sì, vabbè che sono io l'ospite, ma ricorda che comunque sono io l'uomo. E va bene, dividiamo il letto grande. Dopo 3 secondi siamo già in mutande. Poi mi dici, sento caldo, stai tranquilla, non è febbre. Sento caldo anch'io e penso proprio che potrebbe subentrare un problema tra noi. Subentrare un problema per noi. Non è saggio, lo so, ma se vuoi subentriamo un problema tra noi. Ehi, non ti arrabbiare. E va bene, l'ho capito che siamo troppo amici e non possiamo far l'amore. Lo so, non sarebbe delicato rovinare questa amicizia, che peccato. Però questa amicizia, come cazzo, è combinata. Visto che a tutti gli altri tuoi amici gliel'hai data. E litighiamo, ma stavolta non ti permetterò di fermare la mia mano. Ti afferro, ti stringo forte, 4 schiaffi. E tu mi dici, ora ci siamo. Ah, era così che ti volevo. Adesso sì che sembri un uomo. Ti piacciono le maniere forti, nessuno lo direbbe. E faccia a faccia col tuo viso, adesso penso che potrebbe subentrare un problema tra noi. Subentrare un problema per noi. Non è saggio, insomma, oramai. È subentrato un problema tra noi. Che subentriamo nel bar, in macchina in tram, in barca su mare, nel bagno del bar, subentriamo dovunque ci pare. Stanca, quanta stanchezza che hai. E beh, ci credo, subentrando tutti questi problemi è normale che un po' si stanca, sai. Tu dici non è quello, ma è che abbiamo fatto un gran bordello. Sesso, la nostra amicizia abbiamo ucciso. Ed è proprio per questo che adesso hai deciso che vai via, via. In Brasile adesso te ne vai, proprio per evitare di far subentrare altri problemi tra noi. O quantomeno, dici, problemi non miei. Magari problemi alti di colore, ma dai, guarda che vita problematica che hai. La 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 la. Perché?
Bello.